GG Ottima giocata Finale vinta facile Quindi confermiamo il primo posto al mondo nei tornei Siamo ancora primi al mondo nei tornei Godo Godo Dimostriamo di essere KingDrawet Leggitale a mani basse Io direi Contenuto per Youtube Finalissima del torneo Aspettiamo che entrino tutti E let's go Let's go Let's go Let's go Daia La cosa bella È che siamo Primo al mondo Siamo primi al mondo nei tornei Tra lo screen Qua l'ho qualche parte Nel video ve lo faccio vedere Primi al mondo nei tornei ragazzi Troppo Troppo Ragazzi dubbi? Dai Che mira bobo Si sentono simpatici questi? Penso che siano poi spagnoli? O dei trimoni Oh dai ragazzi Anzi la finale del torneo 23 Vi sto facendo questo contenuto Per quale motivo? Per un motivo molto molto semplice Perché oggi ho fatto due tornei Sia quello delle 21 Serale sempre E l'ho vinto Sia quello delle 23 E siamo in finale Quindi ho riconquistato Cioè ho riconquistato Ho mantenuto il primo posto mondiale Anche se perdiamo In realtà siamo primi al mondo Però vabbè sti cazzi Ce lo manteniamo per un altro bel po' di tempo Se riusciamo a vincere questo torneo Quindi è abbastanza importante Aspettiamo il signor Reza Le andiamo dietro Vediamo un po' Bravo Ganja Ok Io il bus a 100 Non ce l'ho Sto rodeando come un cretino E aspettiamo Il roteco che la alzi Me la passi Bravo Bush Vai vai Bush come un dannato Bravo mi piaci Vai Ganja Sono andato in 3 Cerco di fare un preflippino E sgim Mamma mia raga Che dunk io ho fatto Mamma mia Allora 100 di bus Aspettiamo ancora Mushu L'alzi Va bene E' bello Scarsone Vieni qua Rodrigo Ti faccio un piccolo Ehi Ti sei Ok Torniamo a giocare Rodrigo Vediamo un po' Aspettiamo ancora il mate Alzala Non ci credo Questo è che col Ho capito La posizione tra yard Ho capito Posizione tra yard 1 a 0 Ci facciamo un grande Chiccoffino Questi stanno come i falchettini A levarmi in posto Chiccoffa la mia destra Let's go Prendiamo assolutamente Il busta 100 Andiamo a bumpare lui E bumpiamo anche quell'altro Uno che è laggatore Nooo 2 a 0 Ragazzi 2 a 0 Raga Panico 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 Ci facciamo Un grande Grande Followino Vediamo Ganja cosa combina Sbim Eh che palle Andiamo dietro Diciamo che il contenuto Non sta portando bene Però secondo me vinceremo lo stesso Palle e mezzo Taglio tutto e tiro Io che palle Bravo Ganja A buro E ho visto dei falchi Veramente Sono arrivati falchettando Rodrigo del cazzo Da epic Passamila e mezzo Bravo Se mi bumpi dietro Sei un bastardo Godo Non avrei jumpato Forse pensando che io Saltassi Godo Il 100 di boost Ce l'ho Bravissimo No Occhio Occhio Rodrigo Non dice vado Lascia Lascia Madonna Panico Ha fatto bene a saltare Il mio mezzo Mi ha molto spaventato Però Andiamo a prendere subito Il boost da 100 Laterale Vai Ganja Bravo No Piano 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 Putto la palla al lato Sbim Non ho boost Scusa Vabbè andiamo dietro Va bene Va bene Va bene Senza problemi Ganja anticipa Il boost da 100 Non vado a prendere Perché non voglio lasciare Il mezzo da soli Alla salute Ecco la cola Ci tengo a chiarire Allora Ci facciamo un grande grande kickoff Alla mia destra Easy Perfetto Andiamo dietro 100 di boost Bravo Ganja C'è stato un terremoto a Benevento Ma io non ho sentito un cazzo Voi avete sentito in chat Non ho capito Io sono di Benevento città E non ho sentito niente Molti di Benevento E i pesini vicini Stanno sentendo Ma io ho zero proprio Un terremoto proprio zero Oh lì Sbim Saluto anche che è stato Molto molto forte Allora Posso fare un piccolo sbim Proprio durante il contenuto Queste notizie incredibili Allora Non ce l'ho Non ce l'ho Zero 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 Totale zero Ma che passaggino Comunque raga Posso dire che passaggino Zero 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 di boost Incredibile Non ce l'ho Andiamo dietro Ancora 100 ce l'ho Bravo Ce l'ho Ce l'ho Sbim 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 Occhio Bravo Ganja Vai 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 Stai metto in mezzo Ti amo Ma ma fangula Per favore Ma che bastardo E andiamo dietro Allora Il 100 di boost Io non ce l'ho Ma fangula Perfetto Posso fare un piccolo fake qua No Ma si Un bel titolo sforzesco Ci sta C'è il terremoto qua Finale torno SSL Con terremoto Piano piano Io non l'abbandono la partita Rimaniamo qua Crepiamo qua Mentre facciamo la finale Non mi interessa Va difeso il primo posto al mondo Senza problemi Bampiamo lui Oh Questa può essere una buona occasione per noi Perché non c'è nessuno dal muro Invece ora c'è andato Cazzo Non sono riuscito Andiamo dietro Posso prendere il boost a 100 Sì Posso farmi anticipare Così vado sul muro Che la paro facile Spim Mamma che pincio Meno male Partito uno schifo Ma va bene lo stesso Bravissimo ancora Va bampo il portiere Ma va fangula Allora Back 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 100 di boost Me la passi Sì Raga Questa è facile Guardate No Ho sbagliato Ho tirato bassissimo Ho fatto il double Ho tirato basso La butto solo in mezzo E me la fangula Ribalza sul muro Stoppati Ok Ganja la tira subito All'altro lato Vediamo se riesce ad alzarla Alzala Alzala Bravo Vieni qua Sbim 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 No Apreggiamo Palla del bastardo E andiamo dietro Attenzione al signor Ganja Mettila in mezzo Palla ancora mid Se arrivi sulla traversa Ti amo Pum Pam Mennaggia Che debile Intelligenza tattica Bel tiro Bravo mate Let's go 2 a 2 2 a 2 Mamma mia Non ci ferma nessuno Il primo posto va difeso E andiamo subito Subito A sinistra 100 di boost O lì Posso fare Un piccolo Sbim E andiamo piano piano Dietro Ok Drago Mushu Raga Guardate questa Giocata sforzesca 1 Resettino Preflip Vabbè raga Vabbè ragazzi Facciamo un cost to cost Clamoroso In finale del torneo Super Sonic Legend Facile Cost to cost Alla via porta Dai Facile Facile Palla in testa a tutti Facile Facile Andiamo a sinistra Let's go 100 ce l'ho Beccatissimo Sbim Avangul Vai mate Ti prego Portiamo a casa Questo contenuto Piccolo Sbuu Oh guarda che Rodrigo è un mostro Guarda che Rodrigo è un animale Ve l'ho detto Quanto sarà Epic È un animale Veramente Ne ha parato E un paio Veramente Difficili GG In una finale vinta Andiamo con il secondo Game Speriamo bene Andiamo a destra Andiamo a destra Andiamo a destra Vediamo se possiamo Prendere il boost 100 facile Ancora 100 Beccati questo Sbim Sì Devo anche ruttare Bump E niente Andiamo a destra Bravo La palla ribalza altissima No Back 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 Bravo Ganja Ok Andiamo ancora dietro Piano piano Vai Aspettiamo il signor Mushu Che la può mettere in mezzo Tranquillamente Devo riuscire a fare Un piccolo Sbim Che due palle Forse è gol Bravo Ganja Vai Lo fermiamo facile Allora 100 di boost Per favore Metti la mid No aspettiamo Aspettiamo Ce l'ho Lascia Mushu Bravo Vai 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 Sbim Attenzione Bumpiamo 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 Uno Niente Che palle Forse riesco a fare un grande Sbim in mezzo Ormai non è più Peno Ma è Sbim Non so per quale motivo Mi viene sempre Non lo faccio apposta Ci pensa Ganja Me la metti qua Quasi Bumpiamo Sì Rodrigo a puttane Anche tu Vai Doppio bump Manca solo Rezal da fare Peccato Spano proprio lì E vabbè Io 100 di boost Un minuto di partita Sono volati solo schiaffi Da parte mia Per fortuna ancora Non ho preso nessuno E bravo Ganja A difendere easy Proprio proprio Ma che cazzo sto Vabbè raga Mi sono inceppato Mi sono inceppato Proprio proprio Ma che sto dicendo Non lo so ragazzi Si vede che sono più mal mondo Sono veramente stupido Ormai ho perso KITEMU Ho perso ormai La voglia di lavarmi Di parlare bene Di avere rapporti sociali Si vede E purtroppo È una conseguenza Perfetto Seguiamo Comunque una rapidità incredibile Cioè il tempo di rispondere Già l'avevo finito Mamma mia ragazzi Che passaggio E che bel tiro Tra l'altro Ganja Se vi ricordate Era il mio mate Quando ho sfruttato il finale Che è idop Andrò a vedere anche i vecchi video Delle finali Abbiamo beccato anche Campioni del mondo Delle CS In queste finali qua Bellissime E vi ricordo Questi tornei Vi faccio tutte le serie Dalle 23 Live su Twitch Quindi basta anche su Twitch Che è bellissimo Il link in descrizione Trovate tutto E let's go Piano piano dietro Piano piano dietro Occhio Biffy Nipples Olè Piano piano E mannaggia Bravo Ganja Me la passi qui Mushu Bravissimo E palla back Sono veramente un pippone Sono un pippone Non mi lavo e faccio pure schifo Piano piano Occhio Rezzal Olè Peccato 1-1 Peccato Andiamo a prendere questa partita Dai Andiamo a sinistra Andiamo a sinistra 100 di boost Ce l'ho No Sono forti mate Sono forti mate Oppure sono bei player Sinceramente è una partita Molto strana Non sto riuscendo a capire Come canterare gli avversari Mi dà un botto fastidio Sto solamente bampando Con un trimone E la cosa Sembra funzionare decentemente Guarda Rodrigo Che mi ha pregiampato Bampo il portiere No peccato Andiamo dietro Vabbò 100 di boost Ce l'ho Aspettiamo Mushu Ok Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Facile Allora Devo aspettare ancora Mushu Che la possa mettere in mezzo Posso fare un gran tiro Svim Andiamo piano piano dietro Allora Bravo Ok Basso tiro No Che palle Andiamo back Ed è 2 a 1 Grande Mushu Let's go Grande passaggino da dire Bravo brah Unshu 2 a 1 Ci facciamo un grande kick off Alla mia Destra Perfetto 100 di boost Ce l'ho ancora Bravo Ganja Bravis E rip Male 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 ragazzi Guarda questa parata In extremis via Che spazzata Davanti al centro campo Ho sputato sul monitor Ragazzi Ok Non c'è più lo sputo Vediamo il signor Mushu Cosa combina Facciamoci un piccolo Bim Cerco di pregiampare Niente E andiamo Piano piano Back Senza problemi Tanto Ganja c'era prima di lui Rodrigo me la passi per favore Don Rodrigo infame E vabbè dai Devo aspettare il passaggio magari No niente Torno dietro Torno dietro Sto attento Bravo Perfetto Niente Qua non posso fare Sto attento Aspettato Che me la passi Ma era meglio farmi I fatti Ho rischiato un sacco Per fortuna la palla Rimbalza bene per noi L'anticipo Mannaggia Giuda Sono veramente Di falchettino Ugan Gero troppo Adietro Calma Bravo Liscia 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 Rodrigo Se ti pare che Rodrigo liscia un pallone Mamma mia Ce l'ho Bravo mate Tresco Bravo Finale del torno SSL Abbastanza complicata Per adesso Vediamo Se comunque riusciamo a Contenare questi stronzi Bravo Mushu Vediamo Posso bump a lui No che palle Niente Oh niente Mi faccio i fatti Mi vado dietro Aspettiamo il signor Redsal Ok Bravo Ce l'abbiamo Easy Via via Lascia lasciarci Pensa il boss qua Che brutto tiro Che brutto Che brutto controllo Vado bump a lui Per forza Vabbè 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 Andiamo a prendere Il boss a 100 Cerco di alzarla Easy Sbim Metto a piaggio Ti voglio bene lo stesso Ma che è successo Perché Non mi ricordo Ah ok Ho boost i cazzi Palle in testa Anche a questi Nessun problema Palle in testa Non mi preoccupate Si vince easy 3 a 2 Devo seguire Veramente attaccato Ok E andiamo dietro 100 di boost ancora Se me la passi Ti amo No vabbè Sei proprio infame Sei veramente infame Go Vabbè Mamma mia Canja come l'ha salvata Allora Questo con la bampana Per fortuna Sarà saltellare Come Non Volevo dire la parola Ma è bannata Bannabile Da tutte le piattaforme Mi dico Sarà saltare Come un Come un altro creator Di rovete di vitale Qualsiasi Come un deficiente Sinonimo di altri Creators di rovete di vitale Allora Andiamo piano piano dietro 100 di boost Ce l'ho Bravo musciu Ce l'abbiamo noi Ce l'abbiamo noi Sbim Devo tirarlo solamente in mezzo Che due palle GG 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 Torneo Delle 23 Vinto Due tornei vinti in un giorno No sono stato ultimo Perché Balls on his head Bene Ultimo Ci ho fatto schifo Perfetto GG Sto vinto veramente forte Ragazzi Sempre prima al mondo Mi trovo a scrivere Lo giuro E forza Bene da tua famiglia Già ho vinto un po' Di tornei stasison Lo spacchettamento Lo farò a fine stagione E non è uscito in dubbi Ricordatevi Un bacio Un gulo che mina Oh mio dio Porco due Che angolo ho beccato Ragà Che angolo ho beccato Mamma mia Ragazzi Easy per il boss Una velocità Superlativa Che angolo ho beccato